Ben ritrovati a Messede che si tacche, la trasmissione di video ricette friulane con ospite che arriverà tra un po'. L'ospite di oggi è uno sportivo, va in bicicletta, quindi viaggia in mezzo alla natura, per cui ho pensato per lui a un piatto carnico, naturale, fatto con erbe, uova, burro, farina, latte, sale e pepe, un po' di noce moscata e ovviamente, come al solito, la ricotta affumicata. Ci vediamo tra poco con la ricetta di oggi. Quindi oggi per l'ospite farò i fregolos di Erbis. Sono degli gnocchetti fatti con le erbe, possono essere delle erbe di campo tipo lo sclopit, quindi Silene vulgaris, o anche bieta, ortiche, malva, tutte le erbe che o trovate in primavera o che insomma anche d'inverno al supermercato si possono trovare anche congelate. Il primo passaggio che dobbiamo fare è tritare le erbe, dopo averle lessate chiaramente, e rosolarle con un pochino di burro. Quindi andiamo a rosolare, andiamo a sciogliere un po' di burro, non ne serve tanto in questo passaggio, il resto ci serve per condire i fregolos più tardi, e tritiamo le erbe finemente. In questo passaggio io lo dico spesso, potete usare anche un frullatore, ma trovare il bocconcino dell'erbetta, riconoscere il gusto degli spinaci o delle ortiche è sicuramente più piacevole. Quindi un po' di pazienza e tritiamo a mano. Questa ricetta a me è particolarmente cara perché mi ha permesso di vincere una gara di cucina che è stata indetta durante la scorsa estate da un centro commerciale qua vicino a Udine. Il giudice era uno chef stellato Michelin, quindi per me che sono una cuoca di casa è stato veramente un grandissimo onore, e questo chef che ha lavorato in Giappone, ha fatto delle scuole veramente molto importanti, ha apprezzato il fatto che questi gnocchi vengano fatti con le erbe del territorio, perché appunto era primavera e ero andata a raccogliere sclopit, urticions e ortiche, quindi per i friulani sono erbe molto legate al ricordo, al territorio e alle nostre tradizioni. Rosoliamo quindi un attimo le erbe, andiamo a condirle con un po' di pepe e un pizzichino di sale. Il sale poi lo correggeremo alla fine dopo aver terminato di preparare l'impasto. Lasciamo che si rosolino le erbe. Cominciamo a preparare la base. Ci vorrà un uovo, quindi andiamo a sbattere un pochino l'uovo in modo da renderlo poi più facilmente utilizzabile. Aggiungiamo il latte, la noce moscata, a questo punto aggiungiamo le erbe, un po' rosolate, così si sono insaporite. A qualcuno può piacere anche con dell'aglio, però diventano un po' forti, è un piatto invece che è molto gustoso quando è delicato. Anche su questo passaggio potete mettere tutto nel frullatore se lo preferite. Adesso andiamo ad aggiungere la farina, quel tanto che ne basta per ottenere un composto che caschi dalle punte del mestolo con delle punte pesanti. È una ricetta semplice,
fatta veramente con ingredienti che si trovano sempre in casa. A me piace questo tipo di cucina perché ci riporta indietro nel tempo, dove non serviva uscire per andare al supermercato ogni 5 minuti, ma avevamo tutto a portata di mano, insomma avevamo tutto a disposizione. Aggiustiamo anche il composto di sale e pepe. E andiamo avanti con la farina. Questi gnocchi poi verranno versati nell'acqua bollente salata a cucchiaio, quindi con un piccolo cucchiaino raccoglieremo delle piccole porzioni che faremo scivolare direttamente nell'acqua a leggero bollore, mai a bollore troppo violento, altrimenti lo gnocchetto si spappola. Ci vuole un po' di energia a mano. Quindi per fare gli gnocchetti o usiamo una sacca poche e li facciamo cadere a punte, oppure semplicemente con due cucchiaini, così. Quando vengono a galla, come gli gnocchi classici, ancora 20-30 secondi e poi si raccolgono con un mestolo forato. Andranno conditi poi con del burro fuso, come è nostra consuetudine, e con le squette. Mentre gli gnocchetti cuociono, mettiamo a sciogliere il burro, del quale poi andremo un po' a saltarli. Dopodiché da lì li passiamo direttamente nel piatto, una spolverata di ricotta affumicata, pronti. A questo punto tutti gli gnocchetti sono a galla già da un 30 secondi. Lo gnocchietto di erbe fatto così con la farina e l'uovo è un po' più consistente rispetto a quello fatto con la zucca. Lo gnocco di zucca si fa anche molto morbido, a quenelle che si scioglie in bocca. Questi qua invece sono più rustici, più tenaci. Quindi li raccogliamo con un mestolo forato. Il burro è già nocciola, quindi li passiamo un attimo a saltare nel burro. Così. E a questo punto li possiamo impiattare magari in un cestino di fricco. Ecco, così facciamo anche un bel contrasto di colore, un pochino di condimento, poco perché c'è anche il formaggio, il fricco sotto, quindi che non diventi un piatto troppo consistente. La solita nostra passatina di ricotta affumicata. E il piatto è pronto. Per preparare gli gnocchetti di erbe o fregolos di erbis ci serviranno 300 g di erbe miste, possono essere biettina, ortiche, spinaci o anche erbette di primavera, 250 g di farina, della noce moscata, sale, pepe, un uovo, 100 ml di latte, 100 g di burro e ricotta affumicata. Oggi diamo il benvenuto a Giuliano Piccoli. Giuliano Piccoli è famosissimo sui social, almeno io lo vedo tanto, per delle bellissime fotografie che fa alle Tumbole di Fostian, qui a Abruzzo, e per delle bellissime foto che fai in Borgo Pegoraro. Sì. Ma quindi tu nella vita cosa fai, oltre a fare delle bellissime fotografie alle Tumbole? Io giro molto in bicicletta. Da bambino ho sempre avuto la passione per la bici
E la intendo proprio come un mezzo di trasporto, o quindi se vado da casa a lavoro, se posso, se il tempo lo consente, vado sempre in bicicletta con queste deviazioni appunto per Borgo Pergoraro, dove c'è la Torbiera, o per la Tumbola di Fostian, nella zona di Villalta. E così scopro sempre qualcosa che magari a me non è nuovo perché ci sono nato qui, quindi bene o male lo conosco molto bene, però ogni volta cambia qualcosa, no? Quindi per me è sempre una novità, anche se o sono sempre lì. O sei sempre lì. Sì. Guarda, a me è capitato di passare davanti a un'agenzia di viaggi recentemente e vedere che venivano proposti dei viaggi per andare a vedere il foliage, non qua da noi. In realtà, come dici tu, anche le nostre zone sono soggette appunto a queste variazioni di colore per appunto quando cambiano il colore le foglie, e tu giri tutto il Friuli in bicicletta. Sì, sì, bene o male sì, dalla zona adriatica fino su alle montagne. Parlando di foliage, a me viene in mente la Varresia, che ha un colore stupendo proprio in ottobre. Ma tutta la zona montana, ma anche qui perché i platani quando cominciano a dorarsi è comunque uno spettacolo anche nelle nostre zone. Proprio nella Torbiera di Borgo Pegoraro per me è il posto più bello per andare a fare una passeggiata, anche a piedi, non solo in bicicletta, e andare a fare delle foto. Delle fotografie che ti vengono molto bene. Tu sui social sei presente solo con nome e cognome? Sì. Giuliano Piccoli mi si trova da tutte le parti. Giuliano Piccoli, e sei social ambassador per Turismo FVG grazie a questa tua grande passione. Sì, abbinata allo scrivere, di cui anche questo ho sempre avuto la passione di scrivere un po' di cosucce sulla nostra regione. E tra i primi a candidarmi come Friuli Venezia Giulia Turismo Ambassador era nel 2017, e quindi per loro collaboro ormai già da 5 anni ed è un piacere appunto perché per me è una cassa di risonanza, cioè quello che io voglio comunicare poi viene passato attraverso appunto Friuli Venezia Giulia Turismo, e quindi ho un pubblico abbastanza ampio che potrebbe seguirmi, ma non lo faccio per me, cioè a me non è che c'è Bravca, Giuliano, no, è perché è bella la regione, quindi mi piace portare a conoscenza la bellezza della regione, oltre il mio piccolo mondo. Cioè io posso conoscere Tizio Caio, ma se passo attraverso appunto i canali ufficiali di Friuli Venezia Giulia Turismo, il bacino si amplia, va all'estero, va a chi magari è emigrato e non può rientrare in Friuli perché appunto ormai ha fatto la vita, che ne so, negli Stati Uniti. Portare un pezzettino di Friuli negli Stati Uniti per me è una soddisfazione enorme. Bello, questa cosa la riscontro anche io, no? Nel mio piccolo, anche io sono sui social come il Fogolar e vedo che proprio dall'estero sono quasi più friulani di noi che abitiamo qua, che siamo residenti. Poi appunto hai detto bene, il Fogolar è quello che identifica noi friulani in tutto il mondo, i Fogolars Furlans. E come hai detto tu, probabilmente si sentono molto più friulani loro di noi. A me commuove. A me commuove quando le nostre storie, le tue ricette o le mie foto vanno di là e poi abbiamo il riscontro di loro friulani nel cuore che ci chiamano e ci dicono grazie che ci fate vedere ancora un pezzo della nostra terra. È una soddisfazione che non ha prezzo, cioè queste sono le cose per cui io faccio il social ambassador. Al di là di bravo Giuliano, no, bravi loro che ci guardano. Che ci guardano, è vero, perché io recentemente ti ho seguito, ti ho visto quando eri a un'altra trasmissione nazionale, che è, insomma, sei andato ad Aquileia, a Grado con la bicicletta, quindi anche lì ci sono dei panorami stupendi di laguna, che non è così scontato, insomma, avere un panorama di laguna. No, noi abbiamo l'enorme fortuna di avere una regione che ha tutto. Spesso ce ne dimentichiamo, ma abbiamo le Alpi che per questioni di cuore, per me le Alpi Giulie e le Alpi Carniche rimangono le più belle in assoluto. La foresta di Tarvisio. La foresta di Tarvisio, il verde della Carnia, cioè la Carnia è ancora una realtà poco antropizzata e per questo è molto bella, molto genuina. Io mi trovo molto bene quando vado in Carnia. Tarvisio uguale, insomma, non è che una montagna sia meglio dell'altra, ogni pezzo della regione ha la sua caratteristica, appunto se scendiamo poi abbiamo le nostre colline, la nostra zona collinare, ci sono nato, potrei stare qui fino a domani a raccontarti tutte le belle cose che abbiamo. Abbiamo una fascia
di pianura, che anche questa ha il suo perché. Sì, le grave. Le grave e poi le risorgive, cioè c'è questo mondo che poi riemerge, ci sono queste acque che scendono dalle Alpi, vanno sottoterra e poi riemergono nella fascia delle risorgive. È proprio una bellezza raccontare queste cose. Questo estremo nord-est è veramente affascinante. Sì, decisamente. Anche le zone del Coglio, sì. del Carso. Dico sempre, noi abbiamo una fortuna che veramente in pochi conosciamo, cioè dico, le 3 maggiori culture europee si fondono qua. Abbiamo la cultura slava, la cultura tedesca e la cultura latina. Qui si trovano, cioè c'è qualcosa di particolare, lo trovi anche nella cucina, lo sai meglio di me. Quando prepari i piatti senti questo influsso balcanico, questo influsso latino, questo influsso che viene dal nord, dai paesi tedeschi. È una fortuna. Cioè, è un grande arricchimento per tutti noi. Sì, è una cultura unica e prendiamo il buono da queste 3 culture e le fondiamo qui, le vengono proprio fuse all'interno di questa regione. E lo trovi nel Collio, ma lo trovi in Carnia, ma lo trovi anche appunto ad Aquileia. Aquileia sì, ha un passato di dominazione romana, però è un porto di mare, bene o male, anche se il mare è a grado, però bene o male le barche arrivavano fino ad Aquileia, quindi ha tutta questo scambio, questa osmosi. I confini che ci hanno diviso per anni per me non sono adesso confini, sono linee incerte di scambio. Linee incerte di scambio, è un'osmosi. A me piace andare di qua e di là dai confini, che sia lo sloveno, che sia il confine austriaco, perché respiro comunque l'aria della Mitteleuropa, che è quello che noi siamo mitteleuropei. Assieme agli sloveni, assieme ai carinziani, assieme a noi friulani. Abbiamo spesso il cuore noi come forma distintiva per la nostra regione, lo troviamo anche nel Gugliet. Assolutamente sì. Vero? Sì. Io ce n'è uno attaccato addirittura sul camino. È un cuore il Friuli, il cuore delle Alpe Adrie, il cuore delle tradizioni. E spesso si sente dire siamo stati invasi. Io quando parlo di ricette mi piace dire, come dici tu, che siamo stati contagiati, perché il dolce salato che arriva dal nord, sì è vero, ci sono anche nella cucina tanti piatti tipici. Questo tuo essere social ambassador viene amplificato un po' dai tuoi racconti, perché si sente proprio che racconti per passione il Friuli, perché io adesso ho veramente vissuto i rossi e i gialli, i colori degli alberi quando cambiano colore, ma ho respirato anche le nebbie della laguna mentre ne parlavi, lo fai veramente vivere bene. Questo tuo sogno, questo tuo modo di parlare del Friuli si è amplificato grazie all'associazione Carnia Bike, oppure Carnia Bike è nata dal tuo amore per il Friuli? No, io devo ringraziare Carnia Bike perché è un'altra organizzazione che mi ha dato voce. Anni fa abbiamo organizzato il cammino delle Pievi mountain bike. Le Pievi Carniche, il cammino a piedi esisteva già da anni. Per un'idea del presidente ha detto ma se proviamo a farlo in bicicletta che ne dite? E io mi sono proposto, ho detto vorrei provare a vedere io di questo cammino. Beh, il presidente Fabio Forgiarini quella volta mi disse tu hai carta bianca, qualsiasi cosa tu decida di fare puoi farlo. Sfido a trovare un'altra società che ti dia carta bianca e lì io ho trovato il mio mondo perché ho avuto appunto la libertà di azione di poter dire ok, lo provo a fare senza paura, anche se sbagli non importa, perché comunque siamo un'associazione di volontari, non è che siamo pagati, stipendiati da X, lo facciamo per passione. E in questa passione mi sono riconosciuto appunto in questa società perché ho trovato altri appassionati. Io da solo non faccio nulla, se non ci fosse il presidente, i consiglieri, gli amici, i soci che ci danno una mano non andremo da nessuna parte. E quindi ho trovato veramente un terreno ideale. Ci chiamiamo Carnia Bike. Ma operiamo su tutto il territorio regionale. Sì, e questo è anche un'altra cosa, cioè un'apertura mentale da parte appunto della società che mi sono trovato a mio agio subito, perché per me la regione non è il comune di Moruzzo o la provincia di Udine, per me la regione è tutta, da Trieste a Sappada, da Tarvisio a Pordenone. E dico sempre, bisogna anche strizzare l'occhio ai nostri vicini, sloveni, austriaci, veneti, perché insieme riusciamo a creare qualcosa di attrattivo, ma non per chiamare più gente, per far capire la bellezza di queste zone mitteleuropee.
Sì, siamo un pochino dimenticati, no? Qua in alto a Sì, destra, sì. in effetti, sì. Adesso hai parlato anche delle pievi e mi hai fatto venire in mente anche il bacio delle Delle pievi, croci. delle Bacio delle croci. croci che viene fatta a San Pietro in Carnia, sì, Ecco, sì. quindi ci sono veramente delle tradizioni che Sì, meritano di sì, essere io le ho riscoperte ricordate. proprio nel 2016 quando ho fatto questo cammino delle pievi in bicicletta. Facevamo praticamente ogni sabato una tappa o più tappe a seconda della possibilità di rientro, perché sarebbero più o meno 20 tappe, 20 o 21 a seconda di come le dividi. A piedi quello lo fai perché non puoi fare di più. In bicicletta invece puoi magari puoi farlo anche in una settimana volendo, però noi abbiamo deciso di fare degli eventi il sabato in maniera di chiamare un po' di gente a far vedere queste bellezze. La cosa più bella, il complimento più bello che ho ricevuto quella volta è stato da un carnico di Illeggio, quindi proprio una tappa anche, sì, la prima tappa arriva ad Illeggio, e mi fa, oh ma sai che se non era per te io certe cose in carne non avrei mai saputo trovarle. Ecco, come succede spesso. Giuliano, adesso tu che hai nominato il Leggio, mi stavo ricordando che devo farti assaggiare un piatto carnico che ho preparato per te. Sono i fregolos di Erbis. Io ti ringrazio tantissimo perché, come ho già detto, ma ci tengo a ribadirlo, mi hai fatto rivivere in 10 minuti veramente tutte le bellezze del nostro Friuli. Quindi onore a questo ambassador di turismo Friuli Venezia Giulia. Adesso siamo pronti per l'assaggio. Volentieri. Anche per oggi la puntata è terminata. Giuliano, com'è andato il tuo piatto? Molto, molto buoni, sono delicati ma decisi, quindi è proprio un mix perfetto. Come il friulano verace, Esatto. quindi delicato e strong. Vi do appuntamento sabato prossimo alle 20:30 con una nuova puntata. Mamma e Tigni si conta.